Ciao ragazzi, andiamo eh? Ciao ragazzi, dai che se parte! 5, 4, 3, 2, 1, vai, perfetto, 50, sinistra 4, in destra 4, sì, sporca! 40, 50, sinistra 4, meno, 4, meno, sinistra 4, meno, in destra 3, per subito sinistra 3, e in destra 2, no, sinistra 5, 50, sinistra 3, meno, 30 al muro, tornante sinistro! Array, Array, destra 3, vai, in sinistra 4, destra 3, vai, in sinistra 4, 50, sinistra 3, meno, meno, chiude tensione, sinistra 3, meno, meno, chiude tensione, 30, destra 4, lunga, chiude 3, vai! destra 4 lunga chiude 3 chiude 3 vai 20 destra 5 subito destra 3 vai 30 array sinistra 3 array sinistra 3 in destra 3 lunga lunga destra 3 lunga lunga in sinistra 3 vai bravo sinistra 3 vai e 100 a vista agli americani destra 4 sì in sinistra 5 100 e ai cartelli rovesci destra 4 sporca destra 4 sporca 50 sinistra 5 sinistra 5 destra 4 vai e in sinistra 4 e al muro destra 5 al muro destra 5 sinistra 5 vai 50 tornate sinistro 50 array destra 2 vai array destra 2 vai destra 2 vai in destra 5 in destra 5 50 50 array tornate sinistro array tornate sinistro subito destra 4 vai destra 4 vai 30 destra 3 vai e non 3 vai e 30 destra 4 per sinistra 4 e 30 sinistra 4 array sinistra 4 array e sinistra 2 meno attenzione vai 30 destra 4 50 ai cartelli rovescio destra 4 50 destra 4 e subito array sinistra 2 meno array sinistra 2 meno lunga vai lunga vai sporca in destra 4 in destra 4 50 array destra 3 array destra 3 in sinistra 3 vai in destra 3 vai in sinistra 3 e in destra 3 lunga per 30 tornate destro bravissimo Luca bravissimo 20 sinistra 4 in destra 3 meno per subito per subito sinistra 3 meno meno per subito sinistra 3 meno meno e al muro destra 3 in sinistra 3 in destra 4 in destra 4 si 50 destra 3 in sinistra 3 vai in 30 destra 2 attenzione destra 2 attenzione 30 30 destra 2 vai sporca questa si in sinistra 3 in destra 4 e in sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga 20 sinistra 3 si in destra 3 in destra 3 e in destra 3 lunga lunga sporca attenzione ai cartelli rovesci sinistra 3 meno vai sinistra 3 meno vai pacca dio 50 destra 3 in sinistra 3 20 sinistra 4 vai 50 al muro destra 3 meno sporca attenzione destra 3 meno sporca attenzione in sinistra 3 30 al palo sinistra 3 in destra 4 e al poggiolo sinistra 4 50 destra 4 lunga e a io e a e a e a e a e a e a sinistra 3 meno meno vai sinistra 3 meno meno vai 50 a vista e al cartello cambio strada in destra 1 cambio strada in destra 1 occhio eh si in sinistra 2 sinistra 2 e destra 3 e sinistra 3 dosso in destra destra 3 attenzione dosso in destra per sinistra 4 e alla torre destra 3 la torre destra 3 30 dosso per destra 2 attenzione destra 2 attenzione in sinistra 5 sinistra 5 cento a vista e a destra 3 chiude 2 molta attenzione destra 3 chiude 2 molta attenzione e subito sinistra 3 e al cartello destra 3 meno al cartello destra 3 meno 20 in destra 3 in sinistra 2 e 20 cambio strada in sinistra 1 attenzione cambio strada in sinistra 1 attenzione bellissimo sinistra 5 30 sinistra 4 sporca 50 50 sinistri destra 3 si in sinistra 4 destra 3 sinistra 4 50 cambio strada in destra 1 attenzione cambio strada in destra 1 attenzione 30 30 30 30 addosso in destra 4 per sinistra 4 100 sinistra 3 50 destra 1 molta molta attenzione destra 1 molta molta attenzione bravissimo in sinistra 3 lunga lunga in destra 3 in sinistra 3 20 sinistra 3 in destra 3 sudorso destra 3 sudorso per 30 destra 2 meno destra 2 meno 20 destra 2 in sinistra 2 vai 50 mi sta destra 3 meno sudorso per 30 sinistri per 30 sinistri al muro destra 2 attenzione in sinistra 2 chiude 1 e cambio strada in sinistra 1 lo cazzo e lo dio a voi eccolo qua 50 destra 2 attenzione 30 sinistra 3 in due tempi sinistra 3 in due tempi 30 destra 2 30 destra 2 in sinistra 3 in destra 3 e 20 destra 4 lunga destra 4 lunga in sinistra 3 chiude 2 molta attenzione chiude 2 molta attenzione e destra 2 ma quale finia bravo paolo ah siamo bene perché dio che prova che l'ho fatto qua si qua si qua si non è bene andiamo a sbassare sicuro qua si non è bene e ben dio qua si e su qua rifermo anche alle non è bene non è bene